Quinta corsa, premio a Tollo, cavalli anziani di categoria C e D, 1 Fettelo P, Antonio Di Nardo, 2 Rugiada SMS, Gianvito D'Ambroso, 3 Un Vero HBD Lorenzo Baldi, 4 Viperina Spin Marco Stefani, 5 Super War Horse Andrea Farolfi, 6 Seveso Roberto Andreghetti. Seconda fila 7 Tantaglio Roberto Vecchione, 8 Zanzibar Wise AS Alessandro Gocciadoro. Rinuncia al lancio Seveso. Stacco della macchina, veloci, Un Vero HBD, Viperina Spine, Super War Horse, alla fine il Sauro di Andrea Farolfi prende il comando davanti a Un Vero HBD, poi Rugiada SMS in terza posizione a precedere Viperina Spin che trova posto lungo la corda di fuori Zanzibar Wise S. 14-3 il lancio da parte del Sauro che ora conduce davanti a Un Vero HBD Rugiada SMS, intanto prende la via del largo anche Fettelo P e prende la schiena di Zanzibar Wise S. Arriviamo al quarto in 29-6, sempre in vantaggio il figlio di Super Foto Cosmos, molto elegante nell'azione, l'allievo di Andrea Farolfi, con in seconda posizione il 3 di Un Vero HBD. 15-2 la curva, 44,8 i primi 600 metri, siamo al passaggio davanti alle tribune con Super War Horse sempre in vantaggio, davanti a Un Vero HBD, all'esterno Zanzibar Wise S con in schiena Fettel OP, 14-6 qui davanti alle tribune, viene fuori un primo giro in 59,4. Sempre in vantaggio l'allievo di Andrea Farolfi, seguito da Un Vero HBD, terza la corda Rugiada SMS, mentre perde qualche battuta Viperina Spin, chilometro in 1.13.9, retta di là, sempre in vantaggio Super War Horse, davanti a Un Vero HBD, l'errore di Fettelo P. Lascia la corda ora Tantaglio, squalificato, che avanza all'esterno ma è ancora molto indietro, 14,8 la frazione di là. Zanzibar Wise S si avvicina, sempre lì anche Un Vero HBD, ha preso la via del largo anche Rugiada SMS con Gianvito D'Ambroso, poco più di 200 metri alla conclusione, sempre in vantaggio il Sauro allenato da Walter Zanetti, con di dentro si butta ora Zanzibar Wise S, ultimi 100 metri, sembra molto efficace l'azione di Zanzibar Wise S, lì vicino anche Rugiada, alla fine Zanzibar Wise S su Rugiada SMS al terzo Super War Horse. 15-1 a chiudere, 1.13.7 la media al chilometro per Zanzibar Wise S che regala il triplo a Alessandro Gocciadoro. E alla fine si è buttato di dentro, rivediamo in leggera crisi Super War Horse negli ultimi metri, ne approfitta Zanzibar Wise S che si era accodato sull'ultima curva per venire a vincere davanti a un'ottima Rugiada SMS che coglie un bel secondo posto, mentre ancora terzo Super War Horse, al quarto è Viperina Spin. La quota in chiusura per Zanzibar Wise S 3,38.